Tessimone muto dei millenni che corrono e il cuore di Partenope erge la sua mole imponente dinanzi allo splendido corpo disteso sul mare. Non teme il tempo che fugge, non teme il mare ed il vento che lo flagellano. Poggia su salda roccia che vide un giorno, rodi e teleboi, nella notte dei tempi, sempre protetto da Afrodite e Uplea. Vide morire re e imperatori. Conobbe un mago che vicelò un uovo. Quell'uovo è l'utero materno della nostra sirena, forza universale, generatrice di vita. Gli antichi temevano la leggenda, temevano di vedere quell'uovo frantumato e con esso perire la dolce Partenope. Non accadrà mai. Quell'uovo contiene un cuore pulsante. Mille e mille e mille altri cuori pulsano con lui. Mille e mille e mille altri cuori pulsano con lui. Mille e mille e mille interventi. Grazie a tutti